Sono fatta da sola, vedi? Si è Sotto ce ne mettiamo solo una Quattro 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 Non se l'ho tagliato male io Questo l'ho rotto io Col dito Quattro Sì Ma mi sa che diventa tanto spesso Lascia più che dico che sono un spreco A me mi piace che se tagli ne fio la bomba Ah! Pagliato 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 E' un po' di pancetta. Quello lo fanno per non spendere, perché lei ha proprio una sottia ed era così. E' un po' di acqua, un po' di acqua, un po' di acqua, un po' di acqua. Una, due, guardate se riesce a ciapparla. Eccoci qua, siamo quasi a tiro. A tiro eh! Questo è un lavoro che non so se lo fanno tutti. La faccio io perché l'ho visto fare. Forse è una vasca, facciamo con la pasta, facciamo i frescetti con il formaggio dentro. E' un po' di acqua. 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 E' finita la storia. Quasi, no? o a bisognare dei risultati ah ecco adesso ho bordo eh va bene ragazzi allì in qualche mania ha le vigni a mia si è ma le vigni a bene come fa so ah si hanno dato va bene saremmo è venuta bella un po' più bella un po' di colore però paura che sia un po' troppo alta per il mio carattere ecco la sposa traga la tua e chi è la sposa ecco la ecco la buon